In Tuglia dobbiamo fare la stessa strada che abbiamo fatto per andare in Alina Perché in Tuglia è il mio paolo Se stanotte Ma c'è l'antico vinaio Guarda dov'è il negozio di potterla Dietro l'arena Eh ho messo la pezza fuori che devo partire Lui cazzo mi si è affiancato Muori C'ha la fermata Ma è lunga vedi che non ci sta su questo parcheggio Dai muovetevi Ascolta prova ad andare avanti Ok c'è un altro dietro che sta arrivando Vai avanti prima che si ferma Ciao Eh sì Ciao a tutti amici nerd Siamo a passeggio a Verona E quindi vloghiamo un pochettino Siamo venuti ad ascoltare Ruzzaro dei Timidi A Verona Il programma è dopo andare a Ferrara A sentire Greg Willem completamente differente Se venite a Verona dovete per forza venire a fare un giro all'Albus O Albuso Rock and Roll Questo qua E mica metterlo sulla Mazda Ma quella che cazzo non è? Eh? Quella che cazzo non è? Eh? Eh perché fanno sia negozio di riporter sia negozio rock Quindi trovi tutte le magliette e quelle delle band Oddio ma sono le piante che urlano Non le avevo viste l'altra volta Oddio ma ci sono le bacchette che escono Come vedete È proprio bello completo Ci sono anche un po' di autografi qua nel casto Là c'è un boccino d'oro Comunque è tappa obbligatoria se venite via di qua La c'è Giulietta Siamo all'antico vinaio Prima volta Prima experience Grazie Toste eh? Super big Io ho preso la Paradiso Summer Summer Favolosa Favolosa Aspetta che ti ho tagliato la testa Michela La favolosa ok Assaggiamo dai che abbiamo anche poco tempo Cine Tanta roba Neanche tanta cosa poi Parte magari all'orario un po' strano Metteteci più gente a metodo giorno Molto impegnativa Devo dire Anche se l'ho presa molto leggera Adesso tra mezz'oretta dobbiamo essere in teatro Come si chiama? Ristori Teatro Ristori Che andiamo a vedere Ruggero dei Timidi Perché il signorino qua ha voluto andare a vedere Ruggero dei Timidi Sono io Oddio no No seriamente Oh ma c'è anche la bandana Nooooo Ha la modica cifra di? Cosa? Eh dai onesto È il prezzo della parrucca senza Questa Hai detto almeno? No Ma compresa la bandana? 5 Ah ok Eh vabbè abbiamo un po' di stickers Quanti stickers Ah là in fondo anche No mi sa che la signora non ce le ha naturali di suo E lui che se ne ha messo Ma è dritta almeno? Sì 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 E perché io sento vuoto qua? Perché è pelata Oh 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 Lei non è Ed Sheeran, chi è lei? No, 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 non sono Ed Sheeran, io sono Ed Sheeran, Ed Sheeran, Ed Sheeran. So, mistake, mistake with the expedition. Ho capito, ma non è quello che ho ordinato. Mi hai preso su Wish, ma che cazzo vuoi? C'è un miracolo, due mesi nel container della Cina, c'è un miracolo che sono riuscito a mangiare i noodles. Cioè, allora, suono... Potevano spesso e peggio nella mia vita. Strimpello la chitarra, ho i capelli rossi, canto le manzoni di Ed Sheeran, fatelo andare bene, dai, che va bene. Cioè, che sei lì. Ti tirano piano, ma ti tirano piano. Ti infila pure, ti tirano come quando tu dici. Dai, che non è strano. Più di facile è che te lo faccio. Io penso, se guardo in me contro te mi esplode il cervello, mi tocca un tasto, non lo so. Ma tu penso se l'avessimo fatto tutta la serata parlato con me e contro te. A me, a me, a me, a me, a me, a me. Eh, ti faccio, ciao, ciao. Perché devi parlare? Non è isterica, però, è mazza. Perfetto. Non fare così, che spaventi tutti i bambini. Chi chiede pace, non me vai a 70 ora. Anche se i ghiac, non regalo, mai seri lì, che vero, mai seri volete lì, si tratta. Questa pavana, questa è stata a fare senza fare l'amore, venti anni fa io avevo una maniera di scuola su quella mattina, tu chiedi e mi dicesti, ma perché mai fuggi di che hai paura? Io me lo scappai, per quel tuo modo strano, per me mi dicesti, ma perché mai fuggi di che hai paura? Quest'estate voglio riconare, ora io ho fatto a te l'amare, prima il mare, dietro il tuo braccio e il pedano a voi. E bene il pregio, se non può torrescare, troverà il modo, ti dimenticare il civico, sorseggiando un mosco. Perché tanto bello alla fine, sminchiamo, alleluia, alleluia. Un attimo, si sminchia così, alleluia, si sminchia così, si smincha come farete un DJ Tamarco, lanciando una palla sonora che dall'interno va verso l'esterno. Facciamola tutti assieme, questa palla sonora fa così. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Stagione o valvino, per una notte romanica, è proprio un bel postecino, con quel piano ilumino. Stagione o valvino, per una notte romanica, è proprio un bel postecino. Concerto finito, abbiamo fatto anche la foto che mi metterò qua. Sia con lui, sia con Duggero, ehi ciao che bello che sono, sia con Duggero che con sua moglie. È strabravo a intrattenere. Sì, beh, quello sì, è stato divertente, magari mi metterò qualche clip, non lo so. Ecco, forse qualche canzone in più. Eh, forse sì. Però... Eh, beh, dopo, insomma, che ha fatto due ore? Un po' di più. Un po' di più, insomma. Sì, l'ho fatto dalle nove e un quarto, fino... Quasi un giorno, insomma. Eh, dai, insomma. Ovvio che più ne butta fuori, più deve selezionarne alcune. Ci sta. L'anno prossimo e ritorniamo. Oddio, sul palco però. Esatto, rimaniamo un messaggio. Ecco, se a questo punto vi aspettavate anche la parte con Greg Willen, mi dispiace deludervi, ma non c'è stata alcuna parte con Greg Willen. Perché praticamente siamo tornati da Verona alla mia macchina veramente tardi. Avevo i secondi contatti, proprio cronometrati per riuscire a entrare e vedere il DJ set. E sarei arrivato a DJ set iniziato, anche se iniziato da poco, però sulla parte musicale sono abbastanza pignolo e quindi mi piace essere sempre in anticipo. Però i miei amici che ci sono stati hanno detto che mi è valuta la pena. Però comunque ho al... no, nameless sicuramente, avrò modo di vederlo e forse uno anche tra 20 giorni. Quindi se lo volete vi lo porto lo stesso, non è un problema. Comunque, parlando un attimo, due parole riguardo Ruggero. Con Nico abbiamo scoperto Ruggero qualche anno fa, praticamente, per sbaglio, a una festa in un bar. L'hanno messo su come canzone così per ridere, a casissimo, perché non c'entrava niente col tema della festa. E ci ha fatto molto ridere, quindi abbiamo subito creato una playlist condivisa su Spotify, dove abbiamo buttato dentro un po' di canzoni ignoranti. Questi sono quelle che un po' avete anche sentito nelle prime clip del video, ecco. Se seguite un po' la zanzara, magari vi è capitato di vederlo passare anche per di lì. Spero che nessuno si sia scandalizzato per le parole che ha cantato, però, insomma, è un po' anche il suo personaggio così goliardico. Quindi il video si conclude qua. Se non l'avete ancora fatto, iscrivetevi e lasciate un like. Anzi, se avete proposte per qualche concerto, scrivetemelo qua sotto. Tanto, bene o male d'estate, tra sabato e domenica, almeno un concerto ogni weekend, tendo ad andarlo a vedere, un concerto o DJ set. Che altro dire? Non lo so. Quindi dai, tagliamo che sono di fretta, devo caricare il video. Ciao! Ciao!